Sbaglia anche Redavald. Allo stacco emerge anche nettamente Riviera Azzurra, che acquisisce sullo slancio tre lunghezze a Rossi Njolgert. Poi Rick dalla seconda fila si infila tra Riome e Cerro. Codadelfia va a sistemarsi in terza posizione dopo 200 metri veloci in 14.9. Riviera Azzurra al comando al completamento della prima curva. Mette assieme 400 metri in 31.1, modera all'andatura Eros Melis, Rossignol Jet che si limita a rimanere a due lunghezze avendo in schiena Rick. A largo avanza Riomec, pedinato da Romualdo, 47 secchi i primi 600 metri. Con Riviera Azzurra al comando e Rossignol Jet che controlla tutti quelli che sono alle sue spalle. Sbaglia Riomec all'imbocco della seconda curva. Metà gara in 1.3 abbondante, si viaggia da 1.19, 16.1 impiegata, Riviera Azzurra leader, 2.5 avanti a Rossignol Jet, poi Rick. A largo Romualdo che affianca Rocco d'Adelfia dopo il chilometro in 1.19.3. Rossignol Jet va per riprendere il contatto con Riviera Azzurra, 500 dalla conclusione, quest'ultima però inizia ad allungare, poi Rick. La mossa a largo di Ritornello Coffa che si lancia all'inseguimento con una frazione in 15.6, Riviera Azzurra, Rossignol Jet e Rick, poi Ritornello Coffa. Quando si va a 2.50 dalla conclusione, Riviera Azzurra in vantaggio nei confronti di Rossignol Jet che ritorna al largo, Rick in terza posizione, Riviera Azzurra in evidenza, Rossignol Jet che ci prova, il palo si avvicina, Rossignol rimonta Riviera Azzurra sul traguardo, Rossignol Jet che stampa Riviera Azzurra, al terzo posto termina Rick. 2.5, 30 secchi, gli ultimi 4, 1.18 e 1 alla media al chilometro, una vittoria piuttosto sudata per il favorito Rossignol Jet con Marcello Mangiapane. Si ingamba forse un po' troppo tardi per andare a rimontare Riviera Azzurra che ha corso decisamente molto molto bene. Rossignol proprio sul traguardo pizzica l'avversario, al terzo posto Rick, discreto al rientro, 2. Rossignol Jet primo con Marcello Mangiapane, 5 Riviera Azzurra, seconda con Eros Melis, terzo 10 Rick con Maurizio Serra.